Hey, nothing you can say, because he's gonna trade what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine Allora, McLaren, vuoi giocare? McLaren E giocatori impegnati in Ica Mancava solo la nazionale, ci mancava Milne e Krami Imam, Sandoro, Shetri, che è infortunato, quindi vinculate Kota, Jingan, Lindor, Singh e Luigi Anji Ok Ho dovuto usare una difesa 5 Vedremo, non l'attacco, non so che cacchio farci, raga È quello Ho notato che c'è stato l'aggiornamento da PS4 e quindi non so come registrerò È completamente cambiato il modo di registrare Ad esempio, se premo share, adesso si bloccherà tutto Aspettate Esattamente, non mi blocca più Cioè, mi bloccheranno le immagini, ma non mi blocca in start, in automatico il gioco Cosa che mi faceva prima e che a volte era utile Ecco il Bisonte E dove vai? Lujuanji Grande Lujuanji Messo come centrocampista a sorpresa, segna Non male Ho detto che tu, Amadea Porca puttana, Amadea No, Morgan oggi non c'è, però Singh vuole fare tutto da solo Prova, in porta Respinge il difensore No, Lindor torna Bravissimo Ok, ok 1-0 Questa formazione è carina Solo che, vabbè, è molto dispensigliosa per appunto le fasce e Lindor Perché faccio tornare in difesa In difesa si sta bene Poi l'attacco è da rivedere Però È sempre meglio dell'ultima formazione Non potevo modificare e mettere un attaccante che non ho Ricominciamo Lujuanji Che cazzo ho fatto? Ma Questa roba? Chi sto comandando? Il portiere stavo comandando No Non sapevo neanche fosse possibile una cosa del genere Mamma mia Bellissimo McLaren, complimenti per i passaggi Oh cazzo No, è Crami, dai Ma una volta che mi vada bene No, è passata una volta Ma questi passaggi Oh, come ti sei fatto fottere Con una marea di giocatori che avevo dentro Morgan, dai Ti prego Scartarne uno Ti chiedo Cosa ho fatto? Ma dai Ho preso la palla benissimo Bom, sono entrati Crousas e Bruna E Crami Te l'ha data in bocca No, pensavo fosse solo Porca Ci stava andando di un culo Si Si No, non ci credo Ok, single Ente Morgan Non ti sei girato manco minimamente come volevo io Siamo nei minuti finali Partita La sta facendo Sta trattenendo la palla Va bene Bruna Non me ne frega Questo qui sta trattenendo palla Vuole pareggiare Porca puttana Non ci credo C'è siete in quattro Lì in mezzo Lo stavate circondando Ma quanto mi sta andando male questo gioco ultimamente Quanto può andare male in un gioco? Quanto? Ah si me lo stanno trucidando Intraccivolato Ma date a cagare Non si può più giocare Non ce la faccio più Sta andando tutto malissimo Una F Che è Ferris Ma porca vacca E anche qui mi date una gioia Ragazzi questa dobbiamo per forza vincerla Stiamo perdendo da troppo Troppo tempo Non riusciamo a portare una vittoria a casa Non so Qui abbiamo il nuovo arrivato Touré Vediamo com'è E vabbè E vabbè E vabbè Dai Ma cos'è? Ma porca puttana Che cazzo state a fare? Guarda Due difensori in culatico Tre minuti E io ho appena detto che dobbiamo vincere Tre minuti Guarda questo qui Touré È già nuovo E sta facendo casini Vediamo se segna No in realtà È una finalizzazione di merda Però ha segnato uguale E di Uno nuovo Porta una vintata nuova Finalmente Un po' di aria fresca Cazzo Direi che questo è mancino È una finalizzazione 40 Ha segnato Siamo di nuovo in parità Comando Attenzione Bruna La prova a mettere in mezzo Come è fatto a deviarla Qui la difesa è diventata un collaborato Io lo già ripeto Porca puttana Sei a Romagnoli che è per Ozzo Che cazzo state a fa' Ultimamente Rimetto Pearson Rimetto Pearson Voglio vincere sta partita Ottimo Tiki Taka Cerca la porta E vabbè Vai al centro Mamma Ecco a Shur Che sei passato Ma stoppala Per una volta Che devi stopparla Grazie al cielo Grazie al cielo C'è Brignoli Non ce la faccio più Non ce la fanno E la quantità di decibel E sono arresi Non fanno più un passaggio decente Oh grazie al cielo Un rigore Attenzione Rigore C'era Rigore L'arbitro fischia il rigore E arriva anche L'abbonizione Per il senatore Che ha commesso il pallo Non ci sono dubbi Freddissimo Mamma mia Mamma mia Mamma mia Dai a Shur Sei completamente libero Vai vai Aspetta che arrivi Coman Mamma mia Ti sei perso la palla Da solo Shur Quasi quasi Riuscivi a sbagliarla Mamma Mamma mia Sta andando Di culo Ma cazzo a Shur Riuscire a perdere Palla da solo In questo punto C'è Un gol Praticamente fatto Cosa avrebbe fatto Parca Era entrato Tutti indietro Tutti indietro Dov'è tutta la difesa Vabbè Ci provano ancora Non è finita Cross Pericolo Cross Comodo Fra le braccia Del portiere Sprechiamo tempo Ecco Sapevo che faceva la cagata L'ho voluto dare a Ture Per fortuna Che è finita Prignoli Tu ne rinvii Proprio Finalmente Una vittoria Sì Però Non si può Continuare così Raga Non si può Ma Grazie a tutti.